ciao amici ben ritornati un'altra edizione della reazione dell'americano io sono americano mi chiamo franco prima che introdurre la canzone di oggi voglio fare sapere cosa faccio nel futuro qui c'ho una lista di canzone ti nomino l'artista non le canzone che farò c'ho qui timoria lucana coil no ancora maneskin gianluca grignani subsonica litfiba frankie high energy ccp or ccp after hours murubutu rancore e pure vasco sempre c'è spazio per vasco si oggi farò una canzone che si chiama fata morgana ho visto che significava fata morgana che non era una parola che conoscevo io significa mirage in inglese il gruppo è litfiba non lo so se lo sto dicendo giusto fammi sapere se l'ho detto correttamente no non solo per sicuro ora cominciamo con la canzone di litfiba fata morgana faccio il testo qui carico io non ho visto un'opera raccoglione ma non so se l'ho detto se l'ho detto io ci sono Roussa e te sarò Ho sete, ho sete di te che non sei qui, stella caduta dai occhi e voli sul mio deserto. Ho sete, le nuvole mi cadono dentro, cerchio che ha perso il suo centro, perché ha smarrito ogni senso. Zappio, russa, il deserto. Zappio, russa, il deserto. Zappio, russa, il deserto. Lunga scala d'aria che sale dal deserto. Non c'è confine tra l'occhio dentro e l'occhio fuori. Zappio, russa, il deserto. Fatale, Morgana, ha già cambiato ogni profilo. Aspetto a parlare prima che l'illusione si sia mossa. Poi scopro il confine che dall'infinito cura dentro di me. A me piace il rock and roll e questo è proprio rock and roll. Wow. Il significato della canzone non sono proprio sicuro. Al principio pensavo che l'avevo zaccato, ma ho sete, ho sete di te che non sei qui. Forse ci manca una ragazza o un amico, qualcuno importante nella sua vita. Si sente perso nel deserto, forse. C'è ragione, non so, vediamo se faccio più meglio a zaccarlo. Oh, forse l'ho zaccato già. Boh. Oh, forse l'ho zaccato già. E' che sono vivo. Che importa se l'ultimo è il primo. E il cuore vuol battere ancora. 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 Sappiamo, sai, il deserto. La sento negli occhi, in fondo ai miei occhi. Salire dal mare, passando dal cuore. Grazie a tutti. Non asci. Il deserto è un po' più buon. Alla mano, ossia! È un po' meno più buon e, però. Alla mano, ossia! Adesso alla mano, assi! Non mi aspettavo questo stilo di musica dall'Italia. Wow. Proprio un stilo che sempre ho amato. Io amo il rock and roll, l'avete capito già. Questo proprio era il rock and roll. Era una canzone forte. Io penso che sta canzone ha significato forse che ci manca qualcuno. Non sono sicuro chi è femmina, se è una ragazza o un amico, i genitori, qualcuno importante. E sta nel deserto, si sente solo. Wow. Rock and roll, baby. Fammi sapere cosa pensate. Il significante della canzona, il significato della canzona. Eppure, mandatemi altre richieste di Litfiba. L'ho detto giusto. Scusa, è proprio Litfiba. E se l'ho detto sbagliato, fammelo sapere come si dice giusto. Più meglio che lo sa, però. Ma io devo registrare altre di Litfiba. So, ce ne saranno qualche altre sbagliate. Che oggi sto registrando una decina di canzoni. Grazie a tutti. Iscriviti al piacere. E ci vediamo presto. Ciao. Ciao.